Sei meglio te Eh no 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 Sei meglio te eh Sei meglio te che per una partita di pallone Parti dal punto A Al punto B Che magari si trova all'opposto In Italia O anche all'estero eh E paghi aereo Paghi benzina Paghi treno Paghi il biglietto della partita Per vedere sti coglioni che vanno a dare il calcio al pallone No no ma Fidati Sei meglio te eh Sei meglio te che Se in Spagna protestano Tu scrivi che in Spagna protestano E in Italia i coglioni fanno la fila per l'iPhone E come dice il grandissimo amico Andrea Colonia Tu che stai a fa' Tu stai su Facebook a scrivere Questa grandissima massima Però Davanti al Parlamento chi ci sta? Tu che scrivi? Non credo Sei impegnato a scrivere No ma sei meglio te che sui commenti Sui live Sui blog Su Facebook Su Twitter Sotto i video Scrivi Ma Boh Meh Che scrivi Che tristezza Che scrivi Mi fate pena Che scrivi Ah vi applaudono All'Apple Store vi applaudono perché gli state portando una barca di soldi No no ma Fidati Sei meglio te Sei meglio te che stai dietro a un computer A scrivere i commenti Perché poi Noi sappiamo benissimo che dietro alla tastiera Sono tutti leoni Noi intanto siamo lì Abbiamo fatto amicizia a non finire Siamo tutte persone che si conoscono No no ma Tranquillo eh Guarda Sei meglio te Oh Sei meglio te No ma Sei meglio te che Su Twitter Retweeti queste massime Che comparano la crisi Con l'iPhone Ma Sei meglio te Perché poi Effettivamente tu Per risolvere Per aiutare il problema della crisi in Italia Cosa proponi Un retweet Una condivisione Sei meglio te eh Sei meglio te che Se l'iPhone fosse costato 400 euro 300 euro 20 euro Sarebbe stato comunque Troppo caro Perché è Apple Perché è l'iPhone Perché sei meglio te oh Sei meglio te fidati Perché io non posso spendere i miei soldi Come cazzo mi pare Magari una volta all'anno No Sei meglio te Che magari Paghi 150 euro di Sky Perché ti sei visto Quattro partite di merda O perché hai fatto l'abbonamento al calcio O perché Non lo so Ti sei affittato i film porno Quando c'è gli porn Che è gratis Ma Sei meglio te Fidati Io sono appena tornato Si vede Devo ancora farmi una doccia Ma volevo fare questo video Perché sei meglio te L'ho fatto per te Perché tu sei meglio Tu Sì Tutto cazzo sta la fotocamera Tu Sei meglio tu Perché No no Sei meglio te Perché Noi stavamo Noi stavamo lì Perché C'avamo un cazzo da fare Perché noi non lavoriamo Noi non facciamo Noi veniamo campati Noi facciamo Gli arrampicatori sociali Non è che stavamo lì Perché ci conosciamo Perché abbiamo fatto Tante nuove amicizie Perché abbiamo parlato Di una passione comune Che ci lega Come può essere Il baretto In cui si parla di calcio Come può essere Il raduno Dei motociclisti Come può essere Una qualsiasi altra cosa Gruppo di persone Che si uniscono Per una passione Ma guarda che sei meglio te Mi raccomando Sei meglio te Ma io Non sto dicendo Sinceramente nulla di Particolare Se non che sei meglio te Mi raccomando Commenta sotto questo video Ti dico una cosa Io l'iPhone L'ho preso A mezzanotte Via del corso In un centro Vodafone Sono comunque tornato A fare la fila A fare la nottata Per stare con tutti Gli altri ragazzi Perché è stato bello Forse Sei meglio te Perché sei così coglione Che non capisci Cosa c'è di bello In tutto ciò Sei meglio te